Sconfitta casalinga per la Nista Rugby domenica scorsa allo stadio Marco Tomaselli. Il 15 nisseno, che aveva esordito in trasferta con una vittoria nella prima giornata del campionato di Serie C, si è dovuto arrendere al Palermo, che ha segnato ben nove mete, imponendosi per 55 a 3. Una gara comunque giocata a testa alta dagli atleti nisseni, sostenuti da un pubblico con tante famiglie e bambini, ma che poco hanno potuto contro i palermitani, che ricordiamo nella scorsa stagione avevano sfiorato la B e quest'anno sono ripartiti puntando alla vittoria del campionato. Il tecnico Andrea Lo Celso ha ribadito «Ero cosciente che non avremmo potuto fare il risultato. Il Palermo già dall'anno scorso dimostrava di essere di un livello superiore a tutti gli altri club della Serie C. Meritano davvero di vincere quest'anno i play-off e salire in Serie B. Nonostante il risultato negativo, oggi è stata una giornata molto importante per noi. Siamo ritornati a giocare in casa nostra. Oggi il Tomaselli era stupendo nella sua veste da rugby ed è stato lo scenario ideale di una giornata all'insegna di quei principi che solo il rugby può dare. Tante famiglie, tanti bambini, tanti tifosi che fino alla fine ci hanno sostenuto. Noi siamo felici così. Ci curiamo le ferite e da martedì saremo già in campo per preparare la partita di domenica prossima, che giocheremo ancora una volta al Tomaselli e questa volta vogliamo fare il risultato. Ringrazio tutti i miei atleti. Nonostante il risultato, hanno dimostrato coraggio, caparbietà e voglia di non mollare mai. Il rugby Palermo ha ringraziato per l'ospitalità tutto l'ambiente della Nista Rugby. In particolare, il presidente Stefano Massari ha sottolineato l'accoglienza della famiglia Lo Celso e le belle parole spese in settimana, che confermano e rinsaldano l'amicizia tra le due società. Questi i risultati delle altre partite della terza giornata di campionato. Rugby Briganti Catania contro Ragusa Rugby Union 19-21. Unione Rugby Enna contro San Gregorio Catania 33-5. Sairaco Rugby Club contro Melros Milazzo 50-5. hanno riposato ai Lions Messina.